muri di carta, muri di pietra, muri di sabbia. Difendiamoci dal nemico, dai nemici. Ci possono attaccare in qualsiasi momento. Ma il vero nemico è dentro di noi. Che frase del cazzo, lo so. Ma io alzo muri solo quando devo difendermi da me stessa. Davvero è così, io sono il mio nemico perché attaccando gli altri attacco me stessa. E poi inevitabilmente il muro si abbatte. Oppure lo scavalco. Sudo, la fatica è tanta, ma poi ci arrivo alla cima. Osservo un po' il panorama, a volte mi piace e vado oltre, altre volte mi fa schifo e torno indietro. Cammino per nuove strade e indovina? Trovo altri muri. La mia vita, penso, sia sempre piena di muri e io sono stanca di scavalcarli. Le gambe mi fanno male, poi ho i calli alle mani. Faccio finta di giocare nel mio giardino recintato, murato, giusto per prendere un po' di tempo. Il tempo, anche lui, è un muro. Il più grande di tutti, quello non lo abbatti neanche se scende Gesù a dirti che il tempo non esiste. E lo abbiamo scoperto noi. Il muro, non Gesù. Abbiamo scoperto e creato il più grande muro del mondo, della vita. La catena che non ci toglieremo mai di dosso, succeda quel che succeda. Vorrei abbattere il mio muro di insicurezza. Anzi, lo trasformerei, perché niente si distrugge, ma tutto si trasforma. Altra frase del cazzo, giusto per farmi venire in mente altre idee. Dicevo, il mio muro lo trasformerei. Lo butterei giù. Sperando non vada in frantumi, ci camminerei sopra e poi finalmente passerei dall'altra parte. Sperando di non trovare altri muri, altrimenti o sprofondo giù nell'abisso o mi alzo in volo. Una vita ad andare solo in orizzontale, destra, sinistra, diagonale, mai su o giù. Voglio una vita in verticale. In questo modo non esisterebbe nessun muro.